Marianna ascoltami, dimmi Fernando, devo dirti una cosa, cosa vuoi dirmi, una cosa importante, cielo benedetto, sono agitato, non agitarti, ho la gola secca, vuoi un po' d'acqua, gasata o naturale, gasata mi fa aria, sicura non sia il cibo, mangio sempre sano, a volte intollerante, sai a chi sono intollerante, è permesso? Fernando, entra pure, sono già entrato, cosa fai da queste parti? Niente, passavo di qui, e come mai passavi di qui? Stavo facendo una passeggiata, ma abiti a 200 km, una lunga passeggiata, è permesso? Fernando, entra pure, sono già entrato, cosa fai da queste parti? Niente, passavo di qui, e come mai passavi di qui? Stavo facendo una passeggiata, ma abiti a 200 km, una lunga passeggiata, è permesso? Fernando, entra pure, sono già entrato, cosa fai da queste parti? Niente, passavo di qui, e come mai passavi di qui? Stavo facendo una passeggiata, ma abiti a 200 km, una lunga passeggiata, è permesso? Fernando, entra pure, sono già entrato, cosa fai da queste parti? Niente, passavo di qui, e come mai passavi di qui? stavo facendo una passeggiata ma abiti a 200 km una lunga passeggiata è permesso fernando entra pure sono già entrato cosa fai da queste parti niente passavo di qui e come mai passavi di qui stavo facendo una passeggiata ma abiti a 200 km una lunga passeggiata è permesso fernando entra pure sono già entrato cosa fai da queste parti niente passavo di qui e come mai passavi di qui stavo facendo una passeggiata ma abiti a 200 km una lunga passeggiata è permesso Fernando, entra pure Sono già entrato Cosa fai da queste parti? Niente, passavo di qui E come mai passavi di qui? Stavo facendo una passeggiata Ma abiti a 200 chilometri Una lunga passeggiata E permesso? Fernando, entra pure Sono già entrato Cosa fai da queste parti? Niente, passavo di qui E come mai passavi di qui? Stavo facendo una passeggiata Ma abiti a 200 chilometri Una lunga passeggiata Marianna, ascoltami Dimmi, Fernando Devo dirti una cosa Cosa vuoi dirmi? Una cosa importante Cielo benedetto Sono agitato Non agitarti Ho la gola secca Vuoi un po' d'acqua? Gasata o naturale Gasata mi fa aria Sicura non sia il cibo Mangio sempre sano A volte intollerante Sai a chi sono intollerante? A donna Francesca E permesso? Fernando, entra pure Sono già entrato Cosa fai da queste parti? Niente, passavo di qui E come mai passavi di qui? Stavo facendo una passeggiata Ma abiti a 200 chilometri Una lunga passeggiata Marianna, ascoltami Dimmi, Fernando Devo dirti una cosa Cosa vuoi dirmi? Una cosa importante Cielo benedetto Sono agitato Non agitarti Ho la gola secca Vuoi un po' d'acqua? Gasata o naturale Gasata mi fa aria Sicura non sia il cibo Mangio sempre sano A volte intollerante Sai a chi sono intollerante? A donna Francesca Marianna, ascoltami Dimmi, Fernando Devo dirti una cosa Cosa vuoi dirmi? Una cosa importante Cielo benedetto Sono agitato Non agitarti Ho la gola secca Vuoi un po' d'acqua? Gasata o naturale Gasata mi fa aria Sicura non sia il cibo Mangio sempre sano A volte intollerante Sai a chi sono intollerante? A donna Francesca Marianna, ascoltami Dimmi, Fernando Devo dirti una cosa Cosa vuoi dirmi? Una cosa importante Cielo benedetto Sono agitato Non agitarti Ho la gola secca Vuoi un po' d'acqua Gasata o naturale Gasata mi fa aria Sicura non sia il cibo Mangio sempre sano A volte è intollerante Sai a chi sono intollerante A Donna Francesco